Buona giornata da prealpina.it e benvenuti in una nuova edizione del TG. In primo piano naturalmente ancora la tragedia del Mottarone, con i clamorosi sviluppi che l'inchiesta ha avuto nelle ultime ore. Stamattina il procuratore della Repubblica di Verbania, Olimpia Bossi, ha confermato l'ammissione delle gravi responsabilità nello schianto della funivia Stresa-Mottarone, avvenuto domenica 23 maggio e costato la vita a 14 persone. Luigi Nerini, proprietario delle Ferrovie del Mottarone, il direttore dell'esercizio Enrico Perrocchio e il capo servizio Gabriele Tadini restano in carcere e a giorni saranno sottoposti agli interrogatori di garanzia. Nel frattempo si tenta il risveglio dal coma del piccolo Eitan, 5 anni, unico superstite della strage, oggi ricoverato all'ospedale Regina Margherita di Torino. Vediamo il servizio di Massimiliano Martini da Verbania. Cosa gli ha fatti crollare, diciamo, e ammettere? Allora, l'indagine è stata fatta seguendo uno schema studiato in partenza, molto preciso. Le testimonianze di ciascuno sono state preziose per ricostruire la dinamica dell'accaduto. Fatto questo, senza soluzione di continuità, ieri sera abbiamo iniziato a sentire interrogare i dipendenti dell'azienda, avendo già una contezza dei fatti un pochettino più completa, e siamo arrivati poi ai responsabili fino all'interrogatorio nel quale ci è stato detto quello che è accaduto, anche perché ciascuno di loro sentiva profondamente la responsabilità di quello che è accaduto, pur non avendola necessariamente perché ancora era da dimostrare, però è una cosa che ha addolorato ha rovinato anche le famiglie, non solo le famiglie delle vittime, che meritano grande rispetto, ma ovviamente ha rovinato anche le famiglie di chi gestisce e degli operai che lavorano in quell'impianto. Ecco, e quindi loro come si sono giustificati? Hanno sottovalutato la gravità dell'azione che stavano portando avanti. Per far fronte al problema del malfunzionamento del freno d'emergenza che continuava a frenare la funivia nonostante non ci fossero emergenze, hanno deciso di inibire il freno d'emergenza mantenendo questo dispositivo, e questo è il motivo per cui una volta che si è rotto il cavo abbiamo vissuto questa tragedia. Ma hanno dato una motivazione del perché l'hanno fatto oppure no? La motivazione è stata per non interrompere il servizio della funivia. Restiamo a Verbania, dove nelle prime ore di questa mattina i carabinieri hanno dato esecuzione a diverse ordinanze di custodia cautelare a carico di una banda di cittadini albanesi ritenuti responsabili di numerosi furti e rapine in abitazione perpetrati nel periodo da novembre 2019 a gennaio 2020. Vediamo il servizio con l'intervista al maggiore Stefano Covolo. L'indagine prende il via all'inizio del novembre 2019, quando una signora della provincia di Verbania denuncia di essere stata oggetto di minaccia con un coltello ad opera di alcuni soggetti che aveva sorpreso scappare dal balcone della propria abitazione. I soggetti erano fuggiti a bordo di un'autovettura di grossa cilindrata, che era stata poi segnalata qualche istante dopo in un'altra zona della vicina provincia di Novara. L'autovettura segnalata era un Alfa Romeo Stelvio quadrifoglio, un'autovettura molto potente che risultava appunto da ricercare in quanto rubata. Successivamente è stata rintracciata dopo qualche giorno sempre in zona, è nato un inseguimento che è culminato con lo speronamento di un'autovettura di servizio della compagnia dei carabinieri di Arona. I soggetti hanno abbandonato l'auto e si sono andati alla fuga. All'interno dell'autovettura sono state trovate anche delle armi, oltre ad altra refurtiva. Seguendo a ritroso il tragitto di questa autovettura Alfa Romeo Stelvio, che è risultata rubata dai piazzali di FCA a Torino, è stato possibile ricostruire l'intera filiera dei numerosissimi furti che si sono verificati nel nord Italia in particolare. Continuiamo con la cronaca, con una raffica di incidenti stradali avvenuti in mattinata. Il primo a Varese sulla Laquale, quando alle 6:40 un uomo di 32 anni è rimasto coinvolto in un incidente mentre viaggiava sulla sua moto. A Busto Arsizio, in Viale Sicilia, un ragazzo di 16 anni è stato coinvolto in un altro incidente mentre andava a scuola, fortunatamente non è grave. A Tradate, altro scontro tra auto e moto in via Montegrappa, ecco le immagini.
È successo verso le 8, quando per cause ancora in corso d'accertamento si sono scontrati un'auto condotta da una 28enne e uno scooter in sella al quale si trovava un uomo di 48 anni. Naturalmente ad avere la peggio è stato il motociclista. Da ultimo, a Varese, in via Gasparotto, un uomo di 72 anni ha perso il controllo della sua auto e si è schiantato contro la recinzione di un'abitazione privata. Fortunatamente nessuno dei feriti è in pericolo di vita. E per finire lo sport con il calcio. Questo pomeriggio il Varese si gioca a Sanremo una partita decisiva, obiettivo conquistare il punto che gli serve per la salvezza. E per questa edizione è tutto, grazie a tutti e arrivederci all'edizione delle 19.